Il piccolo era da di nere che c'ho saputo. Il piccolo è enorme. Non c'è un'idea di reazione, scusa. Non c'è un'idea di stai. Nessuna... Non c'è un piccolo della pazza. E' ammazzato. Calmo, per favore. Oh, ma si può farlo con lei. Eh? Non lo devi perché l'ammazzato. Ma non fai scendere, guarda. Ma non fai scendere. Ma non fai scendere. No, dai, se non ci lavora. Ammi dai, colpo. Ma non fai scendere. Ah ma non fai scendere. So che sei stessa, bambin candi died. Ancari! Ah. Non c'è male. Bambino. La mia amica terra, la mia amica terra. No, non mi fai fare. Non mi fai fare. No. No, non mi fai fare. Staci. Ehi, buonasera. Sono sulla Piazza di qui, in Italia, per la migrazione. Grazie.